LE FELIZIDÀ Oltrepassiamo la porta del rospo chitarrista, andiamo! Venite! Vado ragazzi! Non faccio certo il coniglio! Vado ragazzi! Non faccio certo il coniglio! Tu batti e ribatti, ma la vera musica la faccio io! Do io l'attacco! Accidenti! Hai dato il meglio di te stessa! Cerco di accontentare il pubblico! Che a volte chiede la luna! E noi gliela diamo! E ora... Un pezzo leggendario! Sì, spaziale! Sei la nostra stella! Grazie per aver tagliato l'erba! È stato un piacere per me e per Betsy! Ma probabilmente non ci può vedere, ma sicuramente ci può sentire! Una chiave volante! Sapete come... Coraggio! Oltrepassiamo la porta del chihuahua! Anche questa volta l'avventura è finita bene! Per i barbapapà e per i rinoceronti! Non ci può essere un piacere! Grazie! Grazie a tutti.